Dopo aver studiato la storia della lingua italiana, abbiamo fatto un incontro del tutto particolare, quello con la poesia metasemantica. Ci siamo quindi divertiti a metà menina, a cui abbiamo dato il titolo Il Pavogno. Vi faccio ascoltarla. Il Pavogno Il Pavogno vanitacchio, beccazza e ondolegna la coda, Rotazza le pese vario-pigne e sembra un pentilio a riazzo. È stupigno il Pavogno. Quando popola è ammoralizzato, allozza e campischia un po'. Il Pavogno è ammagicato perché ti affissa con la coda.